Sì, c'è meno accanimento. Diciamo che in una super sport ho 29 anni, non sono vecchio. Cioè, nel senso, ho 29 anni non ti dicono: "Oh, veloce", perché cioè, capito, se vedono del potenziale dicono: "Vabbè, 29 anni, Cioè, ma cioè, chi se ne si può frega", fare cioè, ancora. ancora, cioè, ha voglia, no? Ciao a tutti ragazzi e bentornati a Make Bubble, il racing podcast che parla di MotoGP e personaggi affini a questo mondo. Io sono Andrea Migno, host di questo programma. Prima di tutto vorrei andare a introdurre l'ospite di oggi. Torniamo a casa in zona Romagna, è un pilota che non sta più adesso competendo nel motomondiale, ma ci è rimasto dentro per una decina d'anni almeno, e quindi non mi rimane altro che presentare con il numero 23 da San Giovanni Marignano la tigre Nicolò Antonelli. Ciao Nelly. Ciao a tutti, ciao a tutti. Ciao tigre. Un piacere essere Ti qui, darei la mano ragazzi, anche io, ragazzi. solo questo. Allora, partirei quasi da Fisci perché avete qualcosa in comune a partire dall'operazione che ha tenuto Fisci lontano dagli schermi. E si parla di spalla destra, giusto? Come va? Sì. Come stai? Phil, ti sei operato? Raccontaci. Niente, ho cavato i punti stamattina che ho fatto un intervento in artroscopia. Adesso il nome dell'intervento preciso non lo so qual è. Comunque di base mi usciva la spalla e mi hanno stretto il cappuccio che tiene la spalla. E Antonelli, qui presente, Nicolò, ne sa qualcosa, diciamo. Diciamo che sulle spalle c'è una bella esperienza, sì. Diciamo che tu l'hai fatta quella, io ho fatto quella, l'ho fatte anche delle altre. Sì. Ma Sinceramente non è che era uguale, però cioè, era meglio non farle, esatto. ma forse ancora prima di iniziare a parlare delle spalle, la primissima domanda e la più importante di tutta la puntata è: come stai, come va, sei reduce da dei test, come stai, come ti senti? Ma allora, attualmente proprio sto molto bene, Sto quindi bene, figa. molto bene, sì. Vengo direttamente da Misano perché oggi abbiamo fatto i test, quindi Come sono andati? sono andati molto bene. E la prossima gara sarà a Misano. Per quanto riguarda le gare prima, secondo me abbiamo una buona velocità, però ancora per un motivo o nell'altro ancora c'è sfuggito. Secondo me possiamo fare meglio, perché l'ultima gara ho rotto il motore in qualifica, partivo ultimo. A Cremona secondo me abbiamo fatto bene, abbiamo lottato per la top 10. Però dai, sono contento, sono con la Yamaha quest'anno, una moto nuova, l'R9, va molto bene. Quindi Come differenza R6 R9? Quali cosa hai sentito? Cosa c'è di diverso? guarda, allora ho fatto una gara con l'R9 e poi dopo il team mi ha preparato un R6 per andare a fare 2 giri così d'allenamento, qualche settimana fa. Quando sono salito sull'R6 la moto sembrava tipo una mini moto, cioè l'R9 è gigantesca, Ok, quindi ancora più grande. è grossissima. Ok, Cioè e proprio l'R6 ho detto: "Oh, beh, questa è una mini moto". piccolina. E come tempi sul giro prova più forte tanto l'R9 o no? Beh, allora, diciamo che l'R9 secondo me ha più potenziale. Ancora i tempi sul giro non sono troppo meglio, però comunque nella bagarre e tutto, comunque la moto sta vincendo, quindi vuol dire che hanno fatto un bello step. Ma quali sono il vantaggio che ha, o lo Sì, svantaggio che ha rispetto alla Supersport vecchia, l'R6? all'R6. Beh, allora hanno cambiato il motore, sono passati al 3 cilindri, no, quindi è più pronta, diciamo che è verso uno stile di moto più moderno, no, Mh. adesso cioè comunque le moto l'accelerazione è molto importante, quindi l'R6 era una moto che girava molto in alto, tipo 15.000 giri, questa addirittura gira fino a 11,7, quindi proprio però c'ha questa coppia molto forte, se scappa fuori dalle curve puoi scappare fuori anche in quinta. Cioè Cioè, tira sempre. Un sì, sacco di dopo coppie. ovviamente per andare forte bisogna Certo. usare la marcia giusta, però bella, una bella moto, solo un po' troppo grossa dai, un pochettino più piccola. Ok, e a fare i test chi c'era? C'era anche degli avversari? Era un test ufficiale? Beh, non c'eran tutti gli avversari ovviamente, c'era qualcuno, però c'era qualcuno che andava, tipo Ottel, De Bees, Alcoba, comunque gente che arriva dai di davanti e quindi avevamo dei buoni riferimenti, insomma. Chi vedi più in forma al momento sul campionato? Chi sta facendo un po' la differenza o comunque chi vedi in pista più veloce?
Beh, Manzi secondo me è il super favorito, quello che guida meglio. Call to action o non so come si chiama, scriveteci nei commenti se volete Manzi tra gli invitati, è sulla nostra lista, ma fatevi sentire. Ma possiamo anche dirgli ciao intanto. Ciao, Ciao Stefano. Stefano, ciao Stefano, Manzi, ciao. preparati. Va molto forte, guida molto bene, è sempre lì, tutte le condizioni. Però comunque c'ha qualche avversario che comunque va forte, tipo Onku. Però Manzi mi sembra più È sul completo. pezzo, sì, sì, E la tua stagione come sta andando, insomma? Ma come dicevo prima, bene, perché abbiamo una buona velocità, però tra una roba e l'altra ancora abbiamo concretizzato poco. Sì, abbiamo fatto delle gare a punti, però secondo me possiamo fare qualcosina meglio quest'anno, perché la velocità è buona e spero di farlo vedere nelle prossime gare. In crescendo. Allora, intanto questa puntata, sappi, te lo dico, ti do una piccola buona notizia, credo, che quando chi passa da Mick Bubble comunque ha dei riscontri positivi sui risultati, su come vanno soprattutto appunto i responsi professionali, direi, perché chi abbiamo contattato e chi è già venuto, non spoileriamo, però poi visti i risultati in pista hanno parlato chiaro, cioè tipo Kimi, avevo scritto anche a Kimi, ma un altro Antonelli, diciamo che ho scritto anche ad un altro Antonelli, prima di Miami aveva fatto la pole. E ho scritto a Fornaroli, sta andando fortissimo. Comunque, Speriamo. questa è una puntata che sia di buon auspicio per il tuo campionato, per le tue gare. E decideremo anche se pubblicarla proprio in prossimità, in occasione magari di un bel risultato. Quindi 1 o 2 decimi te li diamo noi, Va te li bene, diamo va noi, bene, se sei grazie. d'accordo. Guarda, facciamo 2, va benissimo 2. Ok. 3, Se possibile 3. se è possibile 3, ma 2 già va bene. 2 già è un Sì, bel... Io vorrei anche raccontare, che secondo me ha senso essere raccontato, il legame storico che hai con questo podcast, perché questo Sì, è anche. una notizia di backstage veramente sì, bisogna dirla, dai. Si importante. possono, scusa Questa è la direzione, terza, quarta volta che vengo. sì, si possono poi aggiungere in post, no, dove è nato questo podcast, perché diciamolo, adesso lo possiamo dire, quando eravamo proprio agli inizi, agli arbori, dovevamo appunto rodare, capire cosa avveniva in camera, anzi partimmo proprio già per pubblicare, Sì, doveva già essere qualcosa di pubblicabile. È venuto proprio come primo ospite, poi la scenografia, noi ancora appunto non eravamo rodati e vennero accantonate, quelle vennero messe nell'archivio, ma che poi servirono appunto per nascere, per fare la prima stagione e per arrivare poi a oggi, dove sei ufficialmente qua. Quindi è d'obbligo ringraziarti per esserti prestato ad aiutarci, insomma, a realizzare questo progetto, giusto Phil? Vedi, sì, devo chiedere, vedi delle in questo differenze? caso prego, insomma, quindi Vedi dai, delle fa differenze piacere. rispetto a quelle volte? Beh, lo studio è diverso. Qui si inizia a fare sul serio, no? E mi sembra a Diciamo me. che abbiamo voluto mettere una piccola marcia per provare a fare. Abbiamo messo una gommettina nuova, Lo diciamo. steppettino. Sembriamo tutti un po' più fighetti, però in Bello. realtà siamo sempre noi, insomma, siamo gente pane e salame, come sai. Certo. Mi sento un po' la Fagnani e nel tuo caso cade a pennello. Che belva ti senti? Guarda, a me ovviamente non mi piace la tigre, no? Cioè, mi è sempre piaciuta, però la tigre va onorata e la tigre c'è quando si vince. Ok, giusto. Però sono comunque un grandissimo amante dei felini, quindi comunque sono di quella cosa là, no? Sono della famiglia dei felini, quindi per ora sono comunque un gatto veloce, dai. Ok, Che cosa ti piace dei Eh. felini in particolare? Beh, son bellissimi. Cioè, c'hanno un'eleganza unica, no? abbiamo rivisto Poi un'intervista tua dove appunto citavi il modus operandi della tigre nel fatto che sì. cioè, è molto elegante nell'arrivare al raggiungimento dei suoi obiettivi. Sì, molti la associano all'aggressività, no, sicuramente è un animale che comunque è feroce, no, cioè incuote paura, però l'eleganza con cui si muove, no, cioè anche tra gli alberi, Strategia. nonostante il suo peso strategico, insomma, tante cose. Mi piace molto quello, poi insomma, vabbè, mi piacciono proprio i felini, mi piace il loro modo, di essere, il loro carattere.
E poi soprattutto mi piace il fatto che li puoi prendere, adesso in questo caso non la tigre, perché comunque la tigre sarebbe un po' impegnativa, però magari un gatto, mi piace comunque il fatto che non si dedica a tutti, no, si dedica quando sente che c'è una sintonia. Questa roba mi piace. Certo, dà il suo cuore a pochi Esatto, eletti, diciamo. esatto. Tipo te. Ma il mio gatto tipo a me ce l'ho fatta a conquistarlo, però non è stato facile, non è stato facile, Diffidenti, sì, sì. parecchio. Abbiamo parlato un po' dell'attualità, un po' di quello che stai affrontando, il campionato e compagnia bella, ma diciamo che il nome Nicolò Antonelli viene associato anche ai, come ho già detto prima, ai 10 anni di mondiale, sempre in Moto3. E, Beh, oddio, un anno anche Moto2. scusa, hai ragione. Un anno Moto2, Grande sì. cavolato, ho detto. Un anno in Moto2. E allora, intanto, generalmente, quali sono stati gli anni più belli e anche quali sono stati gli anni più brutti? Allora, più belli, io ti dico, il mio primo anno di mondiale, 12. 2012. Poi ti dico il 2015, poi ti dico 2018, però ti dico anche il 2017 perché comunque essere in un team ufficiale è stata comunque un'esperienza unica. Dai, E, io e poi KTM. ti dico il 2021. Poi credo che il 22 è stato il mio ultimo anno. E... Ok, comunque già Sì, tutti 4? praticamente, No, no, dai, 4. insomma, Tutti no, ma dai, certo, 4. ma scusa, il 2019 no? Ad esempio? Ah, scusa, no, mi sono sbagliato col Tra 2000. 18 e Mi 19. sono sbagliato, bravo, 19, no 18, 19. Perché nel 19, ad esempio, vincesti a Jerez Mm. doppietta Team C58 e quello ti volevo chiedere intanto anche un feedback di quella vittoria lì, se tra le vittorie è stata la più bella o comunque qual è stata la vittoria più bella e appunto volevo anche sapere un po' delle relazioni con i team e visto che parlavamo del 2019 appunto col team di Sic perché quella gara era diventata un po' famosa, diciamo comunque più rilevante perché avevate fatto doppietta, tu vincesti, era la prima vittoria del team proprio a Jerez Dove aveva vinto Marco, dove Sic aveva vinto nel 2005 credo o la sua prima 2004, vittoria, la sua no? prima vittoria e quindi appunto volevo sapere la relazione sia col team che con le vittorie che hai avuto. Allora, come tutte le vittorie sono bellissime, anche perché te lo sai, insomma, quelle nel motomondiale c'è Impagabili. che cosa c'è? Incredibile, no? Sì, sì. C'è una fortuna bellissima. Quella vittoria specificamente è stata molto bella perché, come hai detto te, c'era dietro un contorno, ero nel team comunque dove Marco aveva vinto la sua prima gara, quindi è stato come, non lo so, come La che chiusura di un cerchio. sì, beh, no, più che la chiusura di un cerchio, perché comunque dopo abbiamo continuato, più che altro, più che quella, comunque, boh, sembrata fatta apposta, no? Anche nel team, immagino che c'era Sì, un'atmosfera diversa. sì, comunque non lo so, cioè, sembrava, cioè, doveva arrivare lì probabilmente, ed è stato bello comunque, cioè, ce la siamo goduti tantissimo, Doppietta, poi anche Tatti doppietta, secondo. doppietta, ce la siamo goduta. Personalmente ti devo dire che è stata la mia vittoria più bella, non lo so, perché per me la prima è stata la più bella, cioè, la prima, cioè, E la prima, allora, a Brno Brno, 2015, Brno 2015, presente, che avevo festeggiato cioè, più di te sì, è praticamente vero, in sì, sì. enfasi. I miei amici mi sono venuti a prendere a casa domenica sera, io stavo dormendo, mi hanno portato via. Raccontacela, Bello. l'episodio, vai. Sì. Ah, niente, ero a casa, a un certo punto si son presentati e In massa per sì, mi festeggiare. hanno rapito. Ma, Siamo andati a Rimini, abbiam fatto festa, insomma, bello, bello. ma avete fatto da matti, medio, cioè come è stata festeggiata la tua prima vittoria? Ma io Io guarda, se volete la dico senza problemi. La sera della domenica sera, però non mi ricordo se siamo andati il lunedì. No, la domenica sera si è rimasti al Mugello, credo. Non mi ricordo, però il giorno dopo siamo andati tipo agli scambisti a Saludecio. Ma no, non ci siamo spinti era così. lunedì e non c'era un cane, quindi niente, è stata No, noi una siamo andati in un noiosa. locale a Rimini, che adesso non mi ricordo il nome, comunque mi si sono divertiti più i miei amici di me, perché io ero finito, ero veramente avevamo fatto il viaggio in macchina, insomma eravam tornati da Brno, eravamo arrivati tardi. Stavo bene anche nel letto, però comunque hanno fatto bene i miei amici a rapirmi, perché queste cose vanno comunque festeggiate col senno di poi, bello. Ehm, Però è stata bellissima anche quella col sì, cioè boh, non lo so. Sì, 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 Ehm, Vittorio comunque boh. se dovessi
dirne proprio una, cosa dici? Quindi la prima, Sì, la prima. Brno 2015. E l'altra parte della medaglia, che è anche un po' la parte più interessante magari di cui parlare, i momenti più difficili, i momenti più brutti. Carriera caratterizzata un po' dagli infortuni, senza dire un po', anzi, purtroppo molti infortuni. E appunto dici tu, quali sono stati i periodi più brutti, le annate più brutti, i team con i quali magari hai avuto un po' più di difficoltà. Beh, come hai detto te, gli infortuni fanno parte comunque del nostro sport. C'è chi ha la fortuna di averne di cioè nessuno è impossibile secondo me, non credo che esista un pilota al mondo senza c'è la fortuna c'è magari chi ha la fortuna di averne pochi, chi magari invece di averne tanti. Io purtroppo ne ho avuti tanti, magari non gravissimi e non grossissimi, però magari molto vicini, no? Le spalle, come dicevamo Le prima. spalle, la schiena, il collo, tanti piccoli infortuni cioè tanti piccoli insomma, la schiena anche le spalle insomma, piccoli per Fino a un modo di certo dire, punto. però magari ecco non troppo Grossi gravi, sì. esatto. E ti hanno condizionato parecchio a livello di... Un po' sì, un po' mi hanno condizionato, comunque, per esempio, ti faccio un esempio, 2 settimane fa no, 2 settimane fa, ormai è passato di più, scherzo. Un mesetto fa ero caduto qua a Misano, eravamo andati a girare, ero caduto e mi si è rinfiammato un'ernia al collo che mi era uscita nel 2017, che mi aveva tenuto lontano dalle gare quasi 2 mesi e mezzo, 3. Avevo dovuto all'epoca fare il cortisone, quindi ero dovuto stare proprio fermo a casa perché poi il cortisone era anche doping. Mi si è rinfiammata, sono dovuto andarmi a rifare le punture, insomma, quindi sì, un po' m'hanno condizionato, perché magari se all'epoca nel 2017 non mi usciva, magari anche adesso non mi succedeva questa roba qui. Quindi anche a volte le spalle un po' di ricadute. Sì, poteva andare un po' diversamente, però Ma è così insomma. l'infortunio peggiore e, Mh. come ci si comporta davanti a un infortunio? Come si affrontano i giorni dopo il recupero, il ritorno? Immagino ci sia del lavoro dietro. Sì, guarda, il mio l'infortunio secondo me peggiore che ho avuto, perché la voglio mettere anche nel contesto, è stato quello nel 2017 che allora, ci sono stati 2 episodi. Testa a Barcellona, dopo la gara con la Moto3 io correvo con il team di Ajo, quindi una grandissima opportunità. Sono caduto nei test di Barcellona e mi è uscita la spalla sinistra. Sono cascato alla 1, 2, 3, alla 4, mi si è chiuso il davanti, quando sono arrivato nella gara, paf, mi è uscita. Bega, perché comunque la settimana dopo correvamo ad Assen, sono andato ad Assen, Ah sì, mi ricordo. sono scivolato perché era bagnato, quindi sono scivolato e quando sono arrivato nella ghiaia per proteggermi la spalla, mi sono incassato con la testa e mi è uscita un'ernia al collo, espulsa, grossa, che mi bloccava tutto il braccio destro. Lì è stata tosta mentalmente perché comunque ero in una squadra ufficiale, tante pretese. Sapevo che comunque la stagione era finita perché comunque sono stato fuori 2 mesi e mezzo, son tornato, c'avevo un braccino piccolino perché quando si infiamma il nervo non lavorano più i Certo. muscoli. Quello è stato secondo me quello più duro da gestire e anche quello che secondo me mi ha spezzato in 2, perché lì veramente secondo me si poteva fare se si faceva un bell'anno lì, si poteva poi fare il salto in Moto2, lo facevo da più giovane, lo facevo quindi da più giovane e quindi magari un Con team altre ti dava prospettive. anche più tempo, no, perché ero più giovane, avevo 20 Certo. anni, ero in linea, no, invece quell'anno è andato male, quindi poi siam dovuti ricominciare da capo, quindi dopo di nuovo nel loop un po' della Moto3 e Certo. quello Io secondo me è stato un po' l'anno di svolta, dai. volevo fare una domanda un po' a tutte e due, a te però anche a te ha senso. Voi siete due tra i più importanti specialisti della Moto3 che ci sono, per un motivo o per un altro, per opportunità, quello che volete. E a parte come vi sentite a aver corso sempre in Moto3, ma poi se non ci fosse il limite come una volta, avreste potuto continuare a correre tutta la carriera in Moto3 secondo voi? Rispondo prima io, Sì, Nelly, così poi sì. ti lascio la parola. Io personalmente no, perché la Moto3 è una moto in sé, secondo me, è troppo poco veritiera. Parlavo l'altro giorno con il buon Mauri Vitali, che salutiamo calorosamente. Ciao Mauri. Dice bene lui, cioè tu in Moto3 puoi andare forte, puoi andare piano,
Ma poi arriva la tagliola Moto2 e secondo me in Moto2 cominciano a essere moto vere, moto grandi, cioè se uno ambisce perlomeno a salire, a guidare moto più potenti, anche perché la Moto3 va, tutto è moto da corsa, però danno più gusto alle moto più grosse, vanno più forte, vanno più accelerazione, quindi sono moto più vere. E quindi io non avrei scelto di fare lo specialista in Moto3 perché il mezzo comunque mi piacciono più le categorie dopo, ecco. Sì, allora io sono d'accordo con Mig e tornassi indietro, cercherei di stare meno possibile nel loop della Moto3 perché comunque io ho avuto la fortuna di avere degli anni molto buoni, che infatti mi hanno anche permesso di andare da Aio, no? Però quegli anni lì magari non ho avuto il coraggio di dire magari a chi mi seguiva, ragazzi proviamo ad andare in Moto2, no? Perché dobbiamo andare in Moto2. Chi se ne frega se non abbiamo vinto il mondiale? Abbiamo vinto delle gare, andiamo in Moto2. Perché? Perché è molto importante andare in Moto2 da giovani, perché ormai non ti aspetta più nessuno. Se vai in Moto2 da giovani hai una prospettiva totalmente diversa, non hai comunque l'handicap della Moto3 che stai stando tanti anni, comunque Ti intacca lo stile di guida ti intacca un comunque. po' di stile di guida, sei più giovane, fai prima, quindi tornassi indietro io questo farei. Cioè cercherei subito, ragazzi, proviamo ad andare in Moto2. Cioè, Piuttosto che una moto ufficiale in Moto3 sì, dici... sì, andiamo in Moto2, cioè, capito? Perché è molto importante. Io non sarei rimasto in Moto3 tutta la carriera. Ora ho la fortuna di guidare delle moto di media grossa cilindrata, perché comunque la Supersport è una moto che inizia a essere una motina, dai, interessante, no? Non è la Moto2, perché non è un prototipo, ma è una moto che ha cavalli e ti dico che adesso che inizio a guidarle da un po' di anni, cioè, da gusto. Ti Cioè, diverti, avrei sì. dovuto farlo Prima. 10 anni prima, sì. Sì, sì. Ok. Questo è un po' una versione che credo che se chiederai ad altri piloti ormai non c'è più la concezione, ma neanche la volontà appunto di rimanere tutti quegli anni in Moto3, rimanere lì insomma. Proseguirei chiedendoti anche un pochettino le momenti, continuando a parlare dei momenti un po' più critici. Tu eri pilota dell'Academy e poi sei stato appunto, non sei stato riconfermato. Come hai vissuto questo periodo, questa mutazione, diciamo, della tua gestione manageriale, chiamiamola? Beh, diciamo che è stata dura, perché ovviamente è stato in un momento, dai, ero appena passato in Moto2, quindi ehm, diciamo che è dura, è stata Non ha molto dura. aiutato. Non ha aiutato anche perché appunto sono passato in Moto2 già da vecchio per quella categoria, no? Da vecchio, perché avevo già 24, adesso non mi ricordo neanche quanti ne avevo. 22? Era nel 2022, quindi Ne quanti ne avevi avevi? 26. 20, ne avevo già 26. Ero già vecchio, quindi diciamo che quando poi è uscita, c'è il team poi anche all'epoca anche chiuso, no? Che poi è subentrata la Fantic, mi è venuto a mancare anche il supporto, no? Delle persone che comunque erano state con me, no? Fino a quel momento, non posso negare che è stata dura. Però alla fine, ripeto, ci sta. Le scelte alla fine è così. Come hai reagito o comunque cosa hai tratto poi da questo dolore? Io lo chiamerei anche dolore, posso immaginare. Cosa hai poi tratto per te nella vita privata e anche in quella professionale, in pista? Guarda, io ti dico che, mi sto iniziando a riprendere secondo me, Sti giorni. no, sti giorni, però, guarda, che mi sto ritrovando che mi risento io, non è tanto tempo, non è tanto tempo. È un cambiamento grosso. Allora, è stato un cambiamento grosso che probabilmente m'ha fatto toccare anche il fondo. Infatti, gli anni dopo sono comunque riuscito a correre, cioè ho comunque trovato da correre, però comunque moralmente non ero io, capito? Poi dal fondo ho toccato il fondo dove ho anche pensato tante cose, non la voglio neanche adesso, però è stato un momento molto duro perché poi quando tocchi il fondo anche mentalmente tutto entri un po' in un loop un po' negativo, no? Però dopo sono riuscito a uscirne e però ti dico al 100% mi
mi sono iniziato a risentire non tanto tempo fa, ecco. Però sono contento adesso, mi sto godendo il momento, quindi Certo. bene. A livello tecnico, allenamenti e comunque tutta la parte tecnica è cambiato molto a essere fuori dalla VR? Beh, è cambiate tante cose, perché ovviamente la VR è una grandissima, cioè è una figata l'Academy, no, è una figata. Cioè loro veramente ti fanno tutto, no, Propone un programma completo di tutto. Cioè è incredibile, te non devi pensare a niente, no, poi dopo quando esci devi iniziare a pensare a quello che pensavano loro, ehm Da per te? per te, solo che io mi sono ritrovato a farlo secondo me in un momento tosto, perché cioè l'anno in Moto2 era andato così così, perché comunque era il mio primo anno, ero già cioè non è stato facile, no, da gestire tutto. Quindi è stato secondo me un po' più complicato. Cioè secondo me se dovevo uscire dall'Academy era meglio uscire magari tipo nel 2018, Mh. 2017, 2006 invece che nel 2022. Magari un po' prima, quando sei più giovane, riesci a organizzarti, cioè, capito? Per me loro li avevo dati quasi per assodati, no? Invece poi non è stato così, quindi è stata dura riorganizzare tutto. Ma e il 2022 com'è stato? Cioè, molto difficile è stato Mh, perché me lo ricordo, sì. ma, secondo te con un po' più di tempo avresti potuto trovare la quadra? Secondo me guarda, io ci credo. Ovviamente avevo 26 anni. Il tempo, cioè obiettivamente bisogna, cioè, se ne avevo 20 era tutta un'altra prospettiva. Da 26 se avevo un team che mi diceva: "Guarda, io ti tengo 3 anni e poi dopo a fine di 3 anni tiriamo la somma", secondo me sì, però, dovevi avere una situazione del genere, dove un team ti diceva: "Guarda, diamoci tempo 3 anni", però adesso a 26 anni È in difficile. Moto2 difficile dai. Però, ovviamente inizialmente quando ero andato in Moto2 pensavo che era così, poi non è stata così, ma pensavo che era così. Vabbè, che se uno va forte a 26, 28, 30 quelli che sono andrebbe bene uguale. Però è vero Sì, anche che corre tutto veloce, che a 26 sei già Franco c'ha sì, 1 anno sì, in più di me, è uno dei più sì. vecchi che c'è nel motomondiale Sì, ormai. no, beh, il cioè discorso ovviamente è legato al fatto, no, cioè se tu arrivi in una categoria, vai subito forte, è normale, c'hai 26 anni ma stai andando forte, però magari se vai piano sei il primo che viene scartato, questo intendevo, ecco. se dovessi guardare avanti, dove ti vedresti tra qualche anno? È sempre una domanda veramente difficile del cazzo, perché io anche a me quando me lo chiedevano comunque uno è difficile dire dove si vede tra un po' di anni. Però dove vorresti perlomeno, vederti, come ti piacerebbe vederti tra 5 anni? Dai 5 ai 10 anni scegli tu, Sì, per l'amor di Dio. facciamo 5 dai, 10 iniziano a essere tanti. Facciam Sì, 5. perché tra 10 anni abbiam 40 anni, quindi tra Esatto, 5 anni comunque dove ti sì. vedresti sia nella vita privata che nella vita professionale sempre? Beh, allora guarda, se ovviamente devo dire dove mi piacerebbe, io ti dico che a me piacerebbe, da matti, riuscire a diventare in questo momento sono tipo in missione per diventare un pilota forte della Supersport, no, cioè un pilota della Supersport che Di riferimento. sì, di riferimento. Quindi a me questo mi piacerebbe all'interno dei prossimi 5 anni, che comunque ancora ne abbiamo 34, siamo nella piena età per correre, no? Poi ovviamente una volta che vai forte in Supersport, chi lo sa, dopo, si possono aprire tante Certo, porte, insomma, e poi si valuterà. Però intanto mi piacerebbe questo. E secondo me non è neanche un obiettivo raggiungibilissimo mi esatto, sembra. esatto. Secondo me è un obiettivo raggiungibilissimo. Fra 10 anni, boh, Troppo però, in là. inizia a essere là. Secondo me fra 10 anni potrebbe essere che magari non correrò più e mi piacerebbe a livello sì, mi piacerebbe lavorare con magari piloti giovani, non lo so, mi piacerebbe questo, perché comunque a me questa è la nostra passione, e io mi ci vedo comunque dentro, ecco. Ma nella Supersport, cioè rispetto al mondiale è uguale, si è sempre un po' sulla graticola, anno in anno, non si sa cosa succede l'anno dopo, oppure un po' più No, è un po' più tranquilla la situazione. è un po' È più un po' più polizzato?
È un po' più tranquillo, saltano sì. meno contratti, si seguono un attimino di regole un po' più, diciamo, accuratamente, nel Sì, c'è senso, meno accanimento. Diciamo che in una super sport ho 29 anni, non sono vecchio. Cioè, sono c'è della tra... partita. Esatto, sono della partita. C'ho addirittura gente che arriva davanti molto più grande, no? Sì. 35, 36. Quindi c'è più... Cioè, nel senso, a 29 anni non ti dicono oh, veloce, perché... Cioè, capito? Se vedono del potenziale, dicono, vabbè, 29 anni, chi se ne Si può frega? fare Cioè, ancora. ancora, cioè, ha voglia, no? E questo grazie anche alle prestazioni di piloti magari come in Superbike, come Ria, comunque come, vabbè, Vale ha corso fino a 40 anni, ma Vale è un caso proprio a parte perché l'ha fatto in MotoGP, Beh, anche però, Bayliss, per dire, ha eh, vinto il mondiale, quanti anni aveva? però 40? Bautista, Bautista no? Che sono anche, sì, grandi sì. e questo ha spostato per fortuna un po' nel nostro mondo della Supersport e della Superbike l'età che è meno una bega, ecco. Ma a livello di allenamenti e roba è sempre tutto tirato? Tostissima, le moto pesano un sacco e quindi tocca farsi un culo grossissimo. Ah, Cioè, le moto tipo pesano a secco 170 kg, quindi con la benzina iniziano a pesare 180, 190. 185, 190, sì, pesano. Più l'inerzia, più Sì, guidabilità e tocca, tutto. insomma, non vanno forte come le Moto 2, perché le Moto 2 vanno un po' più forte, tipo di motore, anche l'accelerazione, non combatti con la moto come con la Moto 2, però quando devi spostarla da una parte è all'altra, pesante. addio, boh. Ma più forza che fiato, quindi diresti? O al Beh, pari o più fiato che forza addirittura? no, io, guarda, secondo me bisogna che ce l'hai tutte e due. Cioè, nel senso, dipende se il fiato inizia a mancare perché non c'hai più la forza o viceversa. Dopo, tipo nel mio caso, io sto cercando di incrementare un po' la forza perché il fiato mi inizia a mancare, ma mi accorgo quando magari inizio anche a far fatica a spostare la moto da una parte all'altra. Sei diventato grosso comunque. Beh, dai, un pochettino, 6 chiletti, insomma. Non la mandi a Chiletti li dire. abbiamo presi, 6 chiletti li abbiamo presi. Dopo per le ragazze che nei commenti ci lasciano una richiesta particolare, mandiamo un DM in privato No, del no, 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 no. fisico Riaceo di No, che Nelli. non sono, dai, non mettermi in questa Scherziamo, situazione. No. ovviamente c'è una relazione ormai da anni e visto Sì, che sì, parlavamo di futuro, figlio, famiglia, qui ormai è il giorno d'oggi, se non c'è pressione nel paddock c'è pressione fuori, come la vedi? Guarda, adesso fino a un po' di tempo fa, Attenzione perché queste parole poi la tua amorosa le userà contro di te, no, quindi fino a un pondera po' di bene. tempo fa lei lo voleva, cioè proprio lei spingeva. Dopo non lo so, adesso ultimamente sta spingendo un po' meno, comunque gli piacerebbe, anche a me piacerebbe, però adesso ancora io non sono pronto a un passo così grosso, insomma. C'è da Cioè, pensare alle moto. c'è da pensare alle moto, come ti ho detto, sono mezzo cioè senza mezzo, sono in missione in questo momento. Sto dedicando, adesso che, come ti ho detto, mentalmente mi sento forte, sto dedicando proprio, cioè, tutta la mia vita qua. Quindi in questo momento è molto importante per me, Cambio discorso, nel senso, alla grande. sono partito Bene. direttamente con un'altra domanda perché ero già lì. Tra le tue grandi passioni, ricordiamo il calcio, c'è un difetto, sei Mm, della Juve, mm. stai Certo, seguendo, insomma, sei sul per te pezzo, sto eh, seguendo, ma non... sei accanito, dacci un feedback su No, questi bianconeri. io non sono un tifoso accanito, però mi han tolto un po' di giocatori che mi piacevano. È dispiaciuto un Si è po'. un po' perso un po' di Tipo affezione. Chiesa, poi vabbè, Pogba, hai Pogba. avuto... Beh, non è neanche colpa Sì, sua. Sì, no. no, però non ho in questo momento un giocatore che mi fa realmente guardare tutte le partite della Juve. Mica Segue il giocatore tutto. serve da zone poi, cioè, più che Anche, altro. vabbè, sì. Quello è Piccola stato. polemica. Sì, polemica perché una volta ci vedevano tutte ben bene. E però tra sempre ricordo che sei un grande appassionato di bici anche. Sì, tantissimo. Bello. Sei un ciclista, vai in bici, chi sono i tuoi ciclisti preferiti? Cosa ti piace anche delle tappe di seguire il giro e tutte le competizioni a due ruote senza motore? Sì, allora io come hai detto te sono un grandissimo appassionato di bici, cioè proprio io sono uno di quelli che si mette lì a guardare la tappa tipo 4 ore, cioè tipo mi metto lì e la guardo tutta. La parte E bella?
Cosa succede? C'è Appunto, qual è? come si vive una gara, una tappa di ciclismo? Cioè, qui tirano, qui van piano, qui cosa Allora, succede? tu devi entrare, allora non è facile, ma tu devi entrare come dire, nella loro psicologia, no? Cioè, è uno sport super tattico, cioè è impressionante. Quindi tu quando riesci a entrare nella loro psicologia e capire quello che in quel momento lì stanno facendo, no? Che a te magari che la guardi che non conosci dici: "Ma Esatto, è quello. banale, no?" Invece no, non è banale, perché stanno facendo magari una roba molto importante che tu quando la capisci riesci ad apprezzare, no, il gesto È un tecnico, gesto. esatto. Riesci a apprezzare il gesto tecnico e quindi durante la tappa, ovviamente le tappe più belle son quelle con la salita, sono molto, molto belle, molto. Mi Ve- piacerebbe capire ma come si può fare. vedi, cioè, quando smetterai di correre ti piacerebbe fare il ciclista? Ma no, mica insomma, io non ho le gambe per fare il ciclista, cioè nel senso, beh, ti dico Beh, se po amatorialmente magari. amatorialmente sì, però, difficile perché, Nelle discese, nei curvoni, secondo me dopo si può far bene. sì, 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 Cioè, però poi ci vogliono anche le gambe per sì. no, non l'ho mai fatto cioè non l'ho mai fatto veramente, quindi non ho neanche le gambe per poterlo fare, quindi non mi verrebbe neanche proprio nell'anticamera del cervello, insomma, una roba del genere. Magari una garetta, una gran fondo degli squali. Sì, ma boh, va bene, però in questo momento non ce la Ti faccio. vogliam sulla bici. Tra le passioni, ultima o comunque seconda alle altre, ma non per questo meno importante, e qui tiriamo in ballo anche gli amici, quali Bulega, Fulazzi, chi altro, Sele. E siccome l'ho visto anche far autografare da Sinner sulla maglietta che ha regalato Donnarumma, parliamo di Call of Duty, che può avere dei fan come degli haters, essendo un gioco di guerra, ma vabbè, parentesi su Call of Duty, giochiamo spesso a Call of Duty. Qui vorremmo avere delle dichiarazioni importanti, su chi sono i giocatori migliori o peggiori e quali sono i pregi e i difetti dei compagni di gioco, quali Bulega, citerei Bulega, Fuligni e Celestino. La lobby è sempre questa. Io vabbè, Sì. io sono fuori classifica, va bene, Ma allora, però gli altri. guarda, voglio essere sincero perché, anche se loro non saranno d'accordo, però voglio essere comunque coerente con quello che Non penso. posso neanche rispondere poi. Esatto, quindi guarda, perfetto, Queste guarda. intanto, queste dichiarazioni come una conferenza stampa ci sono e rimarranno. Dopo E sentiremo loro, magari avranno qualcosa da dire, avranno da risponderci. esatto, guarda, partiamo da Bulega. Partendo da Bulega ti devo dire che sparare è nettamente il più forte. Cioè, purtroppo lì devo alzare le mani, c'è poco da dire. Nel complesso probabilmente è un po' più forte di me, però io non io sparicchio, però tecnicamente sono il numero 1, cioè Tecnicamente, quindi sì. move, No, il movement è un'altra roba ancora. Cioè tecnicamente tipo capire dove gira la mappa, come, il perché, dove posizionarsi, cioè quando m'ascoltano si vince. Cioè c'è poco da dire. attenzione. Un ottimo allenatore. Cioè quando mi ascoltano si vince. C'è poco da dire. Poi è vero che si vince Sentenza. anche quando ogni tanto si ascolta Bulega, però quando si ascolta me si vince. Per quanto riguarda Fulo, lui c'ha questa, diciamo, c'ha questo agonismo nei miei confronti molto grosso, cioè proprio mi vede un po' dappertutto, Anche di notte. però io gli voglio dire che Fulo, insomma, cioè non c'è tanta differenza tra noi, ma secondo me alla fine dei conti sono un po' più forte io. La organizziamo una lobby privata con un sacco di gente e la streamiamo? Sarebbe un evento incredibile. Allora, ci sono 2 cose da sistemare prima di farlo eventualmente. Vabbè, trovar la gente, quindi se c'è qualche players di COD, ma dovremmo invitare appunto anche No, un ma li po' di troviamo, cioè sì, c'abbiamo tanti anche un amici, po' dai, tanti di amici. test di serie, fare un po' di team, però bisognerebbe anche, gestire un pochettino la situazione del trash talking o comunque Non è il facile. microfono, ecco, cosa si vive in chat, durante le partite di COD? Ascolta, adesso questa roba
questa roba non la possiamo mettere perché ci fanno un buco di culo, perché se vengono a capire che siamo noi è finita, Vabbè, madonna. No, Poi te lo sa la dico. gente che gioca. Lo so, ma robe toste, bisogna che non lo so se questo là è meglio darglielo, Sì, non lo so. vabbè, ma dopo tanto infatti. Però No. di solito colpi, cancri, chi più ne ha, chi sì, più ne guarda. ha. Beh, dai, però possiamo dire che io sono abbastanza, no, a modo, Sì, insomma, sì, no? sì, sei fair. Esatto, non Anche sono il se- peggiore, dai. Sì, sì, anche se messo una marcia anche te. Ho messo una marcia anche io a stare con i miei due maestri, però dai, io sono ancora nello standard, secondo me, che ci sta, insomma. E Celestino disse che è più forte di te comunque. Ah, Confermi? Cele, Esatto. io, guarda, ti dico, lui dice questa roba qua, io non mi ricordo una partita dove ha fatto meglio di me, cioè proprio non me la ricordo. Neanche uno. Attenzione. Ma secondo me non credo che ci sia, quindi Ah, non so, guarda, attenzione. infatti mi ero completamente dimenticato di citarlo, Oh, è peggio ancora. Addirittura perché proprio c'è gostato proprio. la sfida, non lo so dov'è in questo caso. È in Serie B, diciamo. Boh, insomma, Se lo vede dai. ogni tanto, si vede se l'ha scritta, c'è, se no. Ok, bello. secondo me lui deve semplicemente ringraziarci che ogni tanto lo portiamo alla vittoria, insomma. Ok, te comunque sei il leader che tira gli altri. No, allora, no, io credo, cioè, allora ti dico, secondo me io dovrei essere il leader, però il leader purtroppo lo fa sempre Bulega perché è quello che spara meglio, Ok. però non si sono ancora resi conto, secondo me, che se ascoltano me ce le vinciamo tutte, capito? Tipo Gesù Cristo che all'inizio l'ha messo nella croce e poi ti accorgi dopo. Bravo. Tipo, Beh, è vero. guarda quell'altro, sta mangiando di tutto. Voglio chiedere a Nelly, figlio d'arte, salutiamo Gigor, che appunto era pilota, e te l'ha passata lui la passione per iniziare o come è iniziato come pilota? No, beh, me l'ha passata lui perché indirettamente, diciamo, però quando ero piccolino mio babbo comunque cioè faceva avanti e indietro da Bolzano, quindi c'era sempre molta attesa nel mentre che lui era da Bolzano di aspettare quando tornava, no? E lui correva e quindi niente, io sbirciavo le sue cassette, no? Perché comunque è stato comunque un pilota, possiamo dire comunque dai, adesso non a livelli, no, però comunque ha vinto il CIV, ha vinto il campionato italiano, ha vinto delle gare di campionato europeo, comunque è riconosciuto anche nell'ambiente come un pilota che gli dava il gas, no? Vedeva gas. Quindi, insomma, guardavo le sue cassette e quando tornava cioè il figlio cosa vuole fare? Quello che fa il babbo, no? Quindi mi porti, insomma, poi m'ha portato. Dove hai iniziato? A Cattolica al New Motor Park? Assolutamente. Come me, infatti, tanti. come tanti anche. E ricordiamo, questo va sempre raccontata, questo episodio, il nostro episodio di quando eravamo bambini, perché praticamente, Filo, questo te la racconto te in proprio a quattro occhi, io e Niki, perché sulla tuta aveva scritto Niki, lui ci aveva scritto, e abbiamo iniziato veramente insieme, proprio minimoto, andavamo a girare insieme, poi abbiamo iniziato proprio anche gli anni di gare insieme, andavamo alle gare insieme, proprio un team ufficiale, solo io e lui eravamo. Con Pasini. Confermo. Con Pasini, con Pasini. con la moto del Paso, Pasini Mini Project Racing, e che salutiamo ovviamente, Paso e Family, ciao a tutti i Pasinis. Paso. Poi niente, no, ma è un episodio fatto una gran premessa, per niente di base, poi a una gara dove era valevole per entrambi per vincere l'europeo, chi vinceva dice che arrivava davanti, insomma vinceva l'europeo, comunque con delle combinazioni, anche c'era il Cecoli, c'era Martin lì Marx. Martin Max. E poi alla fine ci siamo toccati io e Nelly ha provato a entrare, io ero piazzato, Nelly era leggero, io ero bello piazzato, lui ha provato a entrare, io gli ho chiuso, ci siamo toccati, lui è caduto e di qua di là, e poi da quella volta purtroppo i nostri rapporti, e qui faccio un appello ai genitori presenti alle gare o negli sport, non siate apprensivi, non rompete i coglioni ai figli e di qua di là, perché poi diciamo il nostro rapporto si è un po' distaccato
più che altro perché noi, una volta che avevamo fatto la gara, dopo era 2 finita là, giorni, no? giocavamo, andavamo a tirarci le pannocchie lì in Olanda uguale. E invece poi comunque è successo, sembrava fosse stato manco Rossi Gibernau l'ultima curva a Jerez, e quindi ci siamo un po' distaccati, però poi il caso vuole che nella vita poi ci siamo rincontrati una decina di anni dopo. Ancora mi ricordo i primi giorni Meno in di 10 anni, dai. 7, comunque 8, dai, 7, 8, 2005, 2013, 11. 14. Sì, Vabbè, quasi 10, sì, dai. Sì, perché Pensavo quindi meno, una pensavo meno, decina. pensavo meno. E poi dopo 10 anni, dopo questo episodio delle minimoto, un buco temporale dove ognuno appunto è andato, ha fatto la sua carriera, e poi appunto ci siamo rincontrati nell'Academy 10 anni dopo, e insomma poi adesso abitiamo anche vicini. Una bella Quindi fiaba. un legame con Sì. Nelly che dura da anni, era per ricordare un po' le minimoto, quegli ambienti là, e un po' come è nata la nostra relazione, che va avanti ormai appunto da 26 anni, sì, perché sì. siamo anche dello stesso 26, 28, 29 ormai. Siamo Sì, dello adesso stesso vabbè, anno. togli magari i primi annetti. Sì, 25, dai. 5. Una bella fiaba. Abbiamo spaziato un po' tra il Call of Duty, la vita privata, l'infanzia e tutto, però per entrare proprio alla quotidianità, quali sono i tuoi programmi semi-imminenti, e qual è anche la tua routine, diciamo, per prepararti alle gare, e la tua routine normale nella Ridente Romagna? La mia routine, insomma, non so quanto possa essere entusiasmante, però Su cosa no, si basa? allora, Sull'allenamento? insomma, diciamo che come abbiamo detto, diciamo il focus è là, no? Nelle gare, quindi la priorità è insomma prepararsi al meglio per le gare, no? E questo avviene allenandosi praticamente tutti i giorni. Io faccio sessioni da 3 giorni più un giorno di pausa, e vado così avanti, no, cercando sempre di spostare un po' il livello dell'allenamento, no, poi, diciamo che il momenti liberi, come hai detto te, ce li si gestisce un po' giocando alla Play con tutti i ragazzi, dove ci sfoghiamo un po', ci divertiamo e si sta bene. E poi diciamo comunque amici, morosa, dai, non ci lamentiamo sinceramente, no? Dove trovi la disciplina per essere costante, negli allenamenti, nell'affrontare tutto quello che c'è da affrontare, anche come dicevamo prima, negli infortuni, quindi nel dover fare le cose giuste anche quando magari non si ha voglia o non si trovano le forze? Guarda, io, credo che è tutta una roba cioè, sarà banale dirlo, però è una roba di testa. Guarda, io mi sono reso conto, appunto, come ti dicevo prima, che, un po' di tempo fa, no, mi era andata un po' giù la motivazione, no, e mi ero anche reso conto che non stavo facendo le robe giuste, secondo me. Adesso, io credo che la motivazione è quella che ti spinge a fare le cose migliori che puoi fare, ma, adesso vabbè io corro in moto, ma nella vita comunque la Certo, motivazione, cioè ragazzi, è quella che ti muove. che ti muove, no, avere degli obiettivi, avere cioè io in questo momento c'ho questo obiettivo qua, però ho capito che comunque è importante avere degli obiettivi e vorrò sempre averli da adesso fino a che potrò averli, perché comunque ti fanno stare meglio, ti fanno essere più felice, cioè comunque è tutto più bello, Ti no? fanno avere una ragione, diciamo, per la Sì, quale sì. alzarti la mattina, Beh, diciamo. anche dai, anche. Diciamo che le ragioni dai, comunque poi c'è la famiglia e tutto, però sulla roba diciamo privata, cioè sulla roba lavorativa, avere degli obiettivi secondo me son quelli che ti fanno fare tanto. Secondo me siamo quasi arrivati alla fine. Ricordo che dalle registrazioni vecchie, o comunque da qualche script vecchio, avevamo qualche domanda dai fan. E allora, domande dei fan, come vi ha descritto adesso Andrea, e ci scrive Argus. Hai Okay. mai avuto voglia di tirare la moto per strada? E se lo abbiamo mai fatto? E se lo hai mai fatto, immagino. Tirare Ma la moto per tirare cosa cioè si no aspetta, intende? tirare e dare tutto il gas. Sì, sì, Tirare, immagino di sì. intendiamola sia come tirare proprio nel casino, o No, tirare no, di no, no, potenza? questo Argus, Ah, uno okay. alla mano, questo qui ti dice andare come un assassino Sì, per sì. strada o se lo hai mai fatto. Ok.
Guarda, mi è capitato una volta, non con la moto, per fortuna, con la macchina. Però io generalmente sono uno molto lento No, per però strada. spiega cosa ti è capitato. No, Perché... mi è capitato che abbiamo fatto una volta. A me personalmente mi è capitato solo, non so se te mi c'eri, ma mi è capitato un Pesaro Urbino molto, molto veloce. Molto, molto veloce. Che quando sono arrivato su ho Ma con detto, quel ma ragazzo mezzo brasiliano di Tavuglia no, che io ero in corre? macchina da solo, però Ah, siamo partiti dal Cozza. con un torinese di quelle parti quelle, qua dico a Solise. solo. No, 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 lui era ancora piccolo, secondo me. No, no, no. Io avevo, te lo ricordi il BMW bianco? Sì. Di che anno parliamo? Ah, 2018? sì, chi se ricorda. Esatto. Secondo me Cele era piccolo ancora. Ah, nel 18 aveva 17 anni. lui. Quindi no, non era Cele. Però Ok. era comunque il nostro gruppo, adesso però io generalmente potete confermare che sono molto lento per Sì, strada. Dio Anelli il suo ritmo, ma giustamentissimo, nel senso proprio tecnica adeguatissima. Lui parte col suo tempo, va giù, se la gode, consuma Eh, poco. Se la gode, rischia meno e mm. proprio sembra proprio la tua tecnica di guida di affrontare la strada penso sia la migliore, altro che appunto tirarla per strada. Qui vorrei fare anche un appello che comunque per strada bisogna veramente andare piano, ma non per fare adesso, non è che dobbiamo fare, è che si muore per strada semplicemente. Se uno vuole andare forte bisogna che va in pista e questa è una regola che deve diventare universale, insomma, per tutti gli appassionati. Poi ci scrive Luca Mauro. Hai mai fatto a botte Non erano Luca e Paolo? Io No, filo. ma come ti vengono? Io voglio capire come ti vengono. Faccio un atto da matto. Allora, e hai mai fatto a botte con un pilota? No, no, no. Bello secco. No, non me l'hai fatto a botte con un pilota io? Boh. Boh, botte, non lo so, se non sei te, no, non credo. Qualche screzzo in pista, magari qualche sbrazzata, ma No, vabbè, quello quelli. ok. No, magari, sì. No, a botte vere no, dai, qualche magari. Bella Una la volta domanda. Bullega ormai mi butta giù cioè ormai mi ammazza, tipo, fuori dal ristorante, che te lo ricordi là, che c'era lo strapiombo. Dove Dove eravamo? eravamo? Da Gibas, può essere? Sì, Sì, ormai mi ammazza, che avevamo, sì, lì in mezzo, però, dai, sempre in Però amicizia. sempre in sempre amicizia, dai. sempre passivo te Possiamo comunque. raccontarlo quell'episodio? No, sempre Che... passivo no, cioè, solo che lui c'ha questa, cioè, fisicamente è molto più, però io comunque non mi tiro indietro, però lui è troppo più grosso, cioè, capito, peso massimo, Ma contro com'era peso andata? leggero. Cos'era successo? Che non mi Non lo ricordo. so, avevamo come spesso cioè, battibeccato, no, Per al niente, ristorante sicuramente. sì, per cagate, no? E poi mi ricordo che lui mi ha preso in braccio, tipo, ovviamente io non toccavo i piedi, quindi facevo fatica, ero lì che spendevo, e mi ha messo di là dalla stazionata, solo che di sotto, Sul San Bartolo. solo che di sotto, cioè, tipo, se mi spingeva, cioè, insomma, ero morto. Però dopo, per fortuna, La ha tirato di situazione qua. si è Sì, non siamo molto risistemata. normali, quindi. No, no, bello aneddoto, mi è piaciuto. Ah, ma sì, se iniziamo. Beh, so. dopo le domande direi di iniziare, tiriamo fuori qualcosa. Dopo ci mettiamo lì 5 minuti proprio di cagate. Stefano KS dice: fare l'amore prima della gara fa bene? Dipende a cosa, tra l'altro. Non mi è mai capitato. Magari avrei dovuto provare, magari avrei potuto. Faker. Allora, può darsi. Non ti è mai capitato, ma No. per prima, non dico prima, la mezz'ora prima, magari anche la sera prima. Secondo me comunque non fa mai male, non so, adesso ovviamente c'è modalità e modalità, va bene tutto, però mi sembra che sia peggio magari fare altro, No, ma comunque se puoi farlo, perché no? Insomma. perché dire no? Qui adesso abbiamo delle domande un po' tecniche, così. Già a 23 dice: sorpassi disperati. Interpreto meglio perché è scritto male. Qual è la percentuale di paura e consapevolezza sulle proprie capacità e l'istinto? Questa me la ricordo. Infatti lo ricordo Sì, anch'io. anch'io Infatti, questa. vero? Perché questa era interessante, no? Allora, Però nessuno sa che l'avevamo fatta, quindi noi la diciamo adesso Esatto. e abbiamo anche una Esatto. la compariamo con la versione di esatto, quella vediamo volta. se sono cambiati idea. Se son cambiati. Esatto. Allora, dipende, secondo me, perché ci sono dei piloti che, tipo, cito Valentino Rossi, che era un mago, no, nei sorpassi, no? E vabbè che lo è ancora quando va in pista, però
cioè, ha fatto delle cose, ha inventato delle cose incredibili e nel suo caso, secondo me, c'era della consapevolezza, non era solo istinto, cioè c'era l'istinto, ma c'era anche la consapevolezza di farlo, perché secondo me quando te ne fai 100 incredibili e tutti e 100 ti vengono, non è più solo istinto. Non è più buttarsi da un Eh, aereo senza paracadute, esatto, è no? controllato. Invece in altri casi, su altri piloti, che magari gliene viene bene 1 su 5, allora magari lì, quello lì che gli è venuto bene, magari sì, istinto, culo, quello che è, Io insomma. penso comunque anche che dipenda molto dal tipo di sorpasso, dal tipo di condizione in cui ti trovi, nel senso, sia vabbè anche asciutto bagnato, ma diciamo che secondo me è importante anche la situazione, la condizione in cui ti trovi, perché magari è in un punto più facile da fare o è una staccata o hai tanta più velocità, quindi ti viene in un attimo, oppure è l'ultimo giro, sei straimpiccato, ce la fai, non ce la fai, magari lì appunto sale la paura, cioè c'hai più paura di Ok. sbagliare rispetto a che fare un sorpasso che magari vai un secondo più forte, lo fai più facile. Sì, Beh, beh, questo è ovvio, vero, ovvio. perché in tutta la gara Ovvio, ci sì. sono momenti diversi. Sì, cioè magari sei finito indietro, devi recuperare. Quindi, però, secondo me, di base in un sorpasso c'è una percentuale un po' di tutto, sia di istinto, di anche paura, che è quella che magari ti tiene a non sbagliare, a non esagerare. E comunque il sorpasso è un bel gesto Bel gesto tecnico. tecnico che comunque possiamo dire che c'è chi è più bravo e chi è meno bravo comunque, perché c'è Il da dire anche questo. sorpasso in sé intanto è difficile da fare perché anche lì cambiano le moto, cambia il sorpasso, fare un sorpasso con la Moto 3 è diverso che fare un sorpasso con una moto più Molto grande, diverso. cambiano i pesi, le folate. Noi guardiamo la tele, ma la tele si vede un decimo di quello che si sente sulla moto, quindi vento, spostamenti d'aria, spostamento della moto e compagnia bella. E in più il sorpasso secondo me ha anche un effetto, oltre che un gesto tecnico, penso sia anche un gesto tecnico che agisce sulla psicologia dei piloti in gara in quel momento, nel senso, perché se io ti fa, cioè almeno così dicono, o comunque è un po' così in realtà. Tipo un gol. È tipo un gol, capito? Il gol è il gol, 1-0, però poi cambia anche l'inerzia della partita e quindi un sorpasso fatto in un certo modo, fatto in un certo momento, cambia l'inerzia di una gara, Sì, di sì, una battaglia in un gruppo. Vedi Vale 2008 a Laguna Seca. sì, secondo me per scremare un po' questa cosa qui che, cioè bisognerebbe magari pensare a 2 che vanno più o meno uguali e che si stanno magari giocando la vittoria, no, per scremare un po', perché se no sì, di sorpassi se ne fanno tanti, però come hai detto te, cioè il sorpasso che fai a Certo. uno che vai un secondo più veloce, cioè lo puoi passare dove vuoi anche all'esterno, no, però fatto il sorpasso all'esterno a quello che sta andando come te e che ti stai giocando la vittoria, Vale tanto, eh, cioè dai un valore alla gara, bello, eh, bello, Ti senti meglio più te, bello, tutto più bello. Lui si sta più sente, male, sta tra più male l'altro. lui. Lui sta allora più quello è un male. vero gol, cioè quello proprio sì, Quello è un gol al 90, cioè nel senso bello, pesante, bello, Una bella interessante. disamina sui sorpassi che non avevo mai sentito, forse l'approfondimento Si più completo potrebbe. che c'è. È vero, non Sì, sto sì. scherzando. sì, sì, Abbiamo altre siamo domande stati dai bravi, nostri Ce n'è una di fans? Piazzo e sempre con le percentuali si basano, questi sono degli ingegneri della mentalità. La percentuale di forza impressa sul serbatoio e pedana interna in ingresso e in Quello. percorrenza anche. Beh, A questa anche Anche me l'uscita, te la butto via, anche l'uscita. 47,3% sulla pedana interna alla curva 4. Difficile, È secondo me. difficile, beh, sì. allora generalmente no, poi può rispondere anche Mig su questa cosa qui se mi sbaglio, però generalmente se la curva è a destra tu, diciamo, spingi di più in quel momento lì mentre sei in curva sulla pedana destra, anche perché sei appoggiato, no, su quella esterna secondo me è molto importante appoggiarla se ti può succedere qualcosa, no, comunque magari la perdi dietro, avere comunque il piede bello appoggiato Beh, lì. però c'è meno peso tanto su C'è quella. meno peso, però averlo lì comunque è importante perché sei lì, capito? Invece se ti penzola e magari la perdi, rischi che poi la moto ti vada un po' dappertutto. Invece se ce l'hai bella appoggiata lì, pam, cioè, capito? Ma posso dire, mi sembra una domanda un po' del cazzo. Mi sembra scontato che tanto sulla pedana se la Beh, scappiamo, la Sì, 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 scappiamo, la sì, scappiamo. bella sì. domanda di merda. Sì. Piazzo. Beh, Piazza, fuck you. Vorrei ancora tirare fuori qualcosina, ma siamo praticamente
volti al termine di questa incredibile puntata insieme al nostro tigre Nicola Antonelli, che ci tengo ancora a ringraziare. Grazie a voi. Grazie Grazie a Nelly. voi, Grande ragazzi, Nelly. grazie. Come sempre alla mia destra, insieme all'ospite, il mio host Filippo Carloni H-Fisci. Ciao Grazie a Phil, te, alla Andrea, prossima. grazie a te, grazie a Nelly e grazie anche a tutto il nostro pubblico. Da Siracusa fino a Bolzano, visto che è stato Bolzano, citato prima. dove andava a lavorare Babbo di Nelly. Da VRS Studio è tutto. Filippo Carloni, Nicola Antonelli, Andrea Migno. Ci vediamo alla prossima. Questo è Mick Bubble. Ciao a tutti, Racing Podcast. Ciao. Ciao.